Signori che entrino, i risotti! La cena dei buffoni è servita nel cuore antico di Solagna. A introdurre i camerieri e intrattenere il pubblico tra una pietanza e l'altra, gli attori della compagnia vicentina Stivalaccio Teatro, nei panni per loro abituali di saltimbanchi, giullari e menestrelli. Abbiamo attinto a dei pezzi che già avevamo di vecchi spettacoli, ne abbiamo creati di nuove, abbiamo aggiunto canzoni e abbiamo creato questa scena. Risotto, trancio di trota al forno, pinza con salsa al vino rosso nel menù gastronomico. Quello artistico spazia dal frate Cipolla del Decameron al mistero buffo di Dario Faux. Gatto miau, cane! Sono storie della tradizione, del folklore, della novellistica tardo medievale. A tavola, spettatori che non sono soltanto commensali, ma anche co-protagonisti. Diciamo noi, i secondi non saranno i primi. Lo spettacolo con banchetto, una formula di successo che Opera Estate Festival ha imbandito anche quest'anno alla trattoria da doro. Dove farlo meglio che a Solagna, dove si beve, si dorme e si magna. Il tutto per saziare lo spirito, oltre che per soddisfare il palato, quando si dice ridere di gusto. Deus vult! Deus vult! Grazie a tutti!